Voleva venire in braccio Voleva venire in braccio Ah, bellissima Vai, vai, vai Una foto di gruppo, bellissima La nonna Carmela il bimbo e Gian a Palermo Spettacolo, ragazzi Vai, nonnina Bellissima Allora, la promessa di questa macchina La promessa di questa macchina Provi Andiamo Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Fallo scendere Fallo scendere Si, si, portate Però vengo pure io Io Vengo anche io Tieni Gian, te lo regalo Però oggi va bene, dai Più di 400 selfie, ragazzi No, me lo dai il tuo Gian Me lo regali il tuo Gian, comunque grazie anche che mi ha piaciuto Non vi potete lamentare, ragazzi 500 foto, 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 ragazzi Anche l'amica della Spagna Sì Anche Allora Sì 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 Nooo Noo Noo Alessi Alla prossima volta Alla Alla prossima ragazzi ma c'è un crema stessoso forse da casa non si capisce 800 po grazie grazie ciao per laura per laura ciao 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 grazie per domani non si sa ancora ciao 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 ciao